Un evento sportivo, una corsa nei boschi planiziali della Bassa Friulana, organizzata da Ivan Gomboso, che abbiamo deciso di incontrare per saperne qualcosa di più. Centro del Bosco Barredi, e proprio siamo nella parte centrale dove in piena primavera possiamo notare lo splendido paesaggio, la natura, questo periodo dove sbocciano le primule, l'aglio orsino, tutte queste fragole selvatiche, insomma un paesaggio stupendo. E proprio qua dal cuore del Bosco Barredi riprendiamo dove saremo a metà percorso della Lupanica. Il 6 aprile c'è questa nuova possibilità per tutti i runners di partecipare a questa manifestazione, sia competitiva che non competitiva, e l'occasione soprattutto per conoscere quest'area della Bassa a molti sconosciuti. Qui parliamo di boschi planiziali, questa foresta planiziale che un tempo si estendeva dall'Ivenza fino all'Isonzo. Nella Bassa Friulana c'erano questi boschi sterminati, poi nel corso degli anni naturalmente ci sono state le bonifiche e si sono ridotte le aree. Quindi parliamo di foresta planiziale lupanica. Perché? Perché in queste aree c'erano i cervi, c'erano i lupi, e quindi quale occasione migliore per far rivivere le stesse emozioni, le stesse sensazioni. E anche i nostri partecipanti alla marcia e alla corsa avranno appunto la sensazione di essere osservati, quindi dagli animali, dai caprioli, dai cinghiali, e chissà, magari c'è ancora il lupo. Qua ci troviamo al primo ristoro, quindi i ragazzi che parteciperanno alla Lupanica avranno l'occasione di arrivare al ristoro e naturalmente rifucillarsi un po', però c'è anche questa splendida zona chiamata Toronduzze, se non sbaglio, e dove c'è la land art. Questa forma d'arte è nata negli anni 60 negli Stati Uniti, in cui praticamente vengono riprodotte a tema in natura delle opere d'arte fatte con materiale naturale. Quindi in questo caso il tema è sempre il lupo, e come potrete vedere ci sono diverse opere d'arte fatte appunto col tema del lupo. Sono molto particolari perché restano qua tutto l'anno finché il tempo non le avrà distrutte, e questa mi pare sia stata a settembre dell'anno scorso, questa land art, e hanno partecipato parecchi artisti da tutta Europa, e quindi è caratteristica questo passaggio. È un'altra bella iniziativa del comune di Muzzana all'interno del Bosco Barredi. Bene Ivan, non mi resta che ringraziarti, è stato fantastico entrare qui nei boschi a Muzzana del Turgnano. Allora facciamo un ultimo invito alle persone che ci hanno seguito, sia per questa splendida natura da scoprire, ma anche appunto per lo sport. Quindi il 6 aprile qua a Muzzana avrete l'occasione appunto di partecipare alla Lupanica, e quindi se siete agonisti o non agonisti l'occasione appunto per visitare questo splendido bosco, e queste splendide immagini vedrete che vi coinvolgeranno. Cari amici del Messaggero, alla prossima storia. Ciao!